Mi perdo. Tra sentieri inspiegabili, pensieri ineccepibili, tra labirinti credoscopici, cosa sono e cosa resta nel caos di questo mondo che non si ferma, in un dito, rotola, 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 tossi desentrate, ed io, qui, ferma, nel centro, fragile, tra mille strade fratice. Scende lenta la pioggia, mi ricordo gli occhi, ed io non vedo più, resta immobile, ferma nel tempo. La pace del terreno morbido, in questi sguardi, truci e duri, tremandano rocce friabili a figli nardi. Non mi muovo ancora, finché non sarà il sole leggero, a bussare su questi occhi stretti a loro stessi, tremanti di gocce e rugiada, senza forze per accogliermi. Grazie. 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 Grazie.